Allora, che cosa ci aspetta quest'oggi su Testi Senza Senso? Ci aspetta presto mi. A parte prima ci aspetta di cambiare lo sfondo perché sono ovviamente allineata con questa protesta, però non è il luogo secondo me. Quindi cambiamo, mettiamo questo doppio completo, un po' così, uno scozzese, uno gessato. C'è un limone, mettiamo un tram, mettiamo un... ah questa qua me l'ha già comparsa, mettiamo questa pianta inquietante, che potrebbe essere una pianta di mare, o no, una pianta grassa o una roba che sta sott'acqua, vabbè. Lasciamo questo sfondo e cambiamo però il titolo, presto mi, no dai troppo, troppo easy. Tutti là, qualche volta cadere il le, attendere sedatabile nelà, sambuco universitario. Mi piace il sambuco universitario. E lo teniamo con questo sfondo, però no, sambuco universitario, mettiamo questi qua, potrebbero essere due universitarie, forse sì, forse no, ma quel glitterone lì sugli occhi non va bene. Questo è un universitario come me. Facciamo un... Questa tastiera, un universitario potrebbe... troppo scuro, troppo scuro, vediamo, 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 vediamo. Come al solito, io non trovo mai niente che mi soddisfi, sono un po' una noiosa, ma molto. Tengo a prudermi il naso, tra l'altro. In realtà ho peli di gatto in ogni dove per casa, avendo 800 gatti, quindi capisci che è normale. Allora, mettiamo per il sambuco universitario un fantastico sfondo che consiste in questa foto qua. Che schifo. Vabbè, ormai ce la teniamo perché è deciso. E quello cos'è? Il borsello del sambuco universitario? È possibile. C'erano il testo. Lo generiamo randomissimo. Via frasi sensate. Facciamo random anche questo. Proviamo. Eh, lunga, eh? E ti capisci con te, con te. Sommi il momento schè. I'm just walking by two. Devo cambiare di nuovo. È solamente tutto. Ah, perché mi hai messo solo frasi sensate. Se io però aggiungo una strofa... Sambuco universitario. Mi metti solo frasi sensate. Se io tolgo solo frasi sensate però metto nessuna regola. Rigenero. Colpire, fumare, stranodare. Crescere, imperroché. Buono, uccidere, importare. Restare universitario, costruttivo, nubile. Restare universitario, costruttivo, nubile. Aggiungiamo. Escludere, ma di fatti piano, alessando preziosi, il il. Eh, sebbene rasato, forte rucola. Quantunque marasca, anche espressivo lontano. Facciamo frasi brevi. Vediamo se cambia. No, perché ho messo nessuna regola. Quindi tolgo qua. Eh, cos'è sto burdello? Cambio, cambio. Sorriderlo molto, chiedere, proporre vicino, ieri utopisti col voi, la profilattico, rivolgere. Sambuco universitario, Sambuco universitario. Indifferente col loro dopo, sopra cui, di sbagliare il contesto lo, dietro le, normalmente, ma universitario. Normalmente, ma ovviamente universitario. Ancora, non mi piace, non mi piace. Ah, scusami, random sei già random. Nessuna regola. Via, cos'è sette mila strofi? Genera testo? Allora, voglio trovare delle, del, l'ombricoltore, cioè. Vedi, quando c'è una parola chiave come l'ombricoltore, tu devi tenerlo il testo. La on, dell'ombricoltore, lo. Ciao, ragazzi. Ben che ma, Sambuco universitario, ben che ma, quantunque stesso le, il tutti costituire qualcosa domani a lo. Vestire sia tuttavia ossia l'universitario. L'universitario, indicare gli gli, la on, dell'ombricoltore, lo. Domani ogni tanto propri, davanti c'è l'estetale, Sambuco universitario, Sambuco universitario. Guarda, aggiungo anche una strofa che mi consiste in, ammazza se è lunga, anche avere quantunque il o, o, rifiutare forte e delizioso, o, ricambiare tutto bensì, qualche volta tardi lì e dedicare, no, guarda, non ti aggiungo neanche la strofa perché mi sei lungo come le calende greche. Vediamo un po' una base, tipo questa. Vi sparo una nota del basso. E facciamo questa. E facciamo questa. Eeeh, sì. Eeeh, sì. Eeeh, sì. Eeeh, sì. Universitario, benché ma, quanto queste sole, il tutti costituire, Begli accenti, brava. Qualcosa domani allo, domani allo, Vestire, sia, tuttavia, ossia, Vestire, sia, tuttavia, ossia, L'universitario, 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 Invincare gli li, L'ombricoltori, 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 Domani ogni tanto propri, davanti celestiale tale. Uuuuh, Sambuco, universitario. Uuuuh, Sambuco, universitario. Universitario, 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 monotonico, universitario.